No, Pablo, che quanto sei cretino! Pablo! Guarda che sei lì, dai, mi culo. Pablo, ma è schifo! Pablo! Sì, tranquillo! Qua c'è di essere santo dopo, ecco. Ah, dai, dai, dai! Ti prego! Dai, ti prego, Pablo! Pablo, ti odio, Pablo! Pablo! Lascia con me. Pure con me, ignorante. E comunque, così come faccio? Aspetta, eh. Aspetta, metti di qua, sennò...